Una sala gremita, quella che domenica scorsa ha partecipato alla presentazione del nuovo libro di Anna Mosca Pilato nella sala conferenze della Banca Sicana in via Crispi. Il nuovo romanzo, La bambina dai capelli finti della casa editrice Algra, ha come protagonista Erina o Caterina. Un mistero tiene sul filo il lettore che riguarda la vita di questa donna. Innanzitutto diciamo che la linea narrativa non è una sola, ci sono due linee narrative, o meglio due piani temporali sui quali si sviluppa la vicenda. Il primo riguarda gli anni 50 del Novecento e tutti gli anni 50, e poi la fine degli anni 80, sempre del Novecento ovviamente, e la protagonista però è una sola. Dapprima bambina che trascorre la sua infanzia in una piccola provincia siciliana, poi adulta che ritorna dopo 30 anni sui luoghi della sua infanzia, da cui è dovuta fuggire precipitosamente, non si sa per quale misteriosa ragione, verrà svelato questo solo negli ultimi capitoli. E si scoprirà leggendo il libro il perché dei capelli finti. In realtà si tratta di un soprannome che viene affibbiato a questa bambina per un determinato motivo, ma che poi la seguirà per tutta la sua infanzia e forse anche per tutta la vita. Il mio romanzo nasce come una storia che si potrebbe definire, rientrare nello schema del romanzo di formazione. Tutto ciò che accade a una bambina, le cose che impara spesso a sue spese. Però a un certo punto prende un corridoio diverso, una strada diversa e si avvia a diventare un thriller che via via sarà sempre più pieno di colpi di scena e la prosa si fa più asciutta, nervosa e corre verso un finale davvero imprevedibile. La presentazione è stata introdotta dai saluti del presidente della Banca Sicana Giuseppe Di Forti, dal presidente del Lions Club di Caltanissetta Salvatore Pilato e del sindaco Roberto Gambino. Ad introdurre e moderare la presentazione la giornalista Fiorella Falci e come relatrice è intervenuta la storica Rosanna Zaffuto Rovello. Infine hanno dato vita alle pagine del romanzo con le loro voci grazie a Augello, Michele Diana e Nadia Leonti.